3-0 il parziale per il Cus Cagliari grazie alla tripla messa a segno da Arianna Puggioni. Adesso andrà in lunetta la numero 8 Eugenia Caldaro. Non lo so, dimmi, purtroppo. No, ora è di nuovo rosso. Il motivo non lo so, sarà la connessione. Va a segno il primo tiro libero. Sbaglia il secondo, poi c'è sotto canestro la numero 23 Ljubenovic che cerca il rimbalzo, palla recuperata invece dalla formazione ospite. Possesso palla affidato a Maria Flora Lazzaro, va sino in fondo, palla appoggiata al tabellone, la palla rimane là, ancora Ljubenovic fa carambolare il pallone sulle gambe di un'avversaria, sul corpo di un'avversaria, palla in mano alla formazione cussina. 7 minuti 47 secondi al termine del primo quarto. 4-0 il parziale in favore della formazione padrona di casa. Adesso Capitan Strulli spaglia canestro, scarica la tripla che va a segno ancora per Arianna Landi. 7 per il Cus Cagliari, 0 per Nico Basket. Adesso possesso per le rosanero, c'è il pressing di Puggioni, c'è l'infrazione di passi e arriva anche il time out. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. Si rientra in campo dopo il time out chiesto da coach Andreoli. 7-0 il parziale in questo primo quarto per la formazione padrona di casa. Palla in mano ancora a Capitan Strulli. Caldaro, la penetrazione, lo scarico ancora Caldaro dalla linea del tiro libero, non va a bersaglio, riparte così la formazione ospite. Ancora palla in mano ma sbagliata la scelta da parte di Lazzaro. Puggioni rimette in movimento Landi, il palleggio. Adesso Ljubenovic, la penetrazione di Ljubenovic protegge il pallone, poi viene stoppata, ma c'è anche il fallo della numero 13 Pociobrasca. Va a segno con il primo tiro libero Ljubenovic. A 0 il parziale per il Cus dopo l'errore dalla lunetta per la numero 23 Ana Ljubenovic. Ricordiamo che Nico Basket precede in classifica il Cus Cagliari, 8 punti per la formazione ospite, 6 quelli per la formazione di Federico Sciascia. Secondo posto in classifica per la Nico Basket, sesto per il Cus. Ancora palla affidata ad Arianna Puggioni, il palleggio, chiede palla a Landi, il controllo, poi cerca la penetrazione, lo scarico fuori per Strulli, arresta i piedi, va alla conclusione Strulli con la tripla messa a segno dal capitano per il punto numero 11 del Cus Cagliari. Ancora 0
e questa è quasi una notizia per la formazione ospite della Nico Basket. Adesso ripartenza ancora con Striulli, sino in fondo, palla appoggiata al tabellone, 13-0 e arriva un altro time out, quasi un segno di disperazione, di rassegnazione. Palla in mano alla formazione ospite, già rimessa in movimento per Capitan Nerini. Ancora Nerini, è lei che chiama il movimento delle proprie compagne di squadra. Pociobrasca, palla dentro, Nerini sino in fondo, stoppata, arriva a rimorchio la numero 19 Pappalardo, che mette a segno i primi 2 punti di questo primo quarto. Landi per Striulli, ancora il palleggio di Striulli, giro palla per il perimetro per il Cus, poi palla dentro di Landi, non aggancia Caldaro. Ancora arriva a rimorchio Perini, il palleggio, lo scarico, palla dentro, buttata ancora da Giari. Riparte così il Cus Cagliari, 4 minuti 36 secondi al termine del primo quarto, ma arriva un'altra tripla, sono 16 adesso i punti a 2 per il Cus. Quarto punto per Nico Basket, sono 16 quelli del Cus, mancano 4 minuti 10 secondi al termine del primo quarto. Striulli, il palleggio, Landi, palla dentro, il giro palla, ancora la conclusione che non va a segno della numero 8 Caldaro. La ripartenza, adesso a difesa schierata, però il Cus Cagliari, palla dentro, recupera il pallone e il fallo. La numero 19 è Pappalardo. Arriva anche il cambio per la Nico Basket femminile. Dentro la numero 8 Lazzaro, fuori il capitano, poi fuori Caldaro e dentro la numero 6 Novatti. Primo errore dalla lunetta per Pappalardo. Secondo libero che va a segno, punto numero 5 per la Nico Basket femminile. Sono sempre 16 in questo momento per il Cus Cagliari. Landi schiaccia a terra il pallone, Pugioni ancora, giro palla dentro, ma c'è l'intervento in fase difensiva sotto canestro, fa valere i centimetri Pappalardo. Adesso la penetrazione sotto canestro ancora per Perini, palla messa in mano alla numero 13 Pociobrasca, arriva il fallo. Possesso palla per la Nico Basket, palla giocata per Pappalardo, la girata, la sterzata di Pappalardo, palla appoggiata al tabellone, poi Striulli recupera il pallone. Landi, il palleggio, ancora Landi che scarica all'indietro per Striulli, mantiene il pallone in campo. La tripla tentata dalla numero 23 Ana Ljubenovic non va a segno. Si riparte con il possesso e il tiro corto, questa volta da 3 punti, della numero 7 Perini, occhiataccia di coach Luca Andreoli all'indirizzo della sua giocatrice. Si siede quasi sconsolato, anzi no, va a recuperare un po' d'acqua. Ancora Landi, Pugioni, Novatti, Striulli, palla dentro, magistrale sotto canestro per
il canestro numero 18, facile facile per Ljubenovic. Cuscagliari a più 13 a 2:20 dal termine del primo quarto. Probabilmente non ci avrebbe creduto neanche il più fiducioso dei tifosi delle ragazze di Federico Sciascia. Adesso palla in mano alla numero 8 Maria Flora Lazzaro, palla in mano alla formazione ospite. Esce dai blocchi Perini, lo scarico, il palleggio, c'è il contatto con Landi, tutto regolare, palla ancora corta della numero 7 Perini. Landi, pallone dietro la schiena per eludere l'intervento dell'avversaria e poi c'è il fallo su Landi. Possesso palla affidato a capitan Erika Striulli. Si libera adesso Landi, giro palla a Puggioni, è lei che ha aperto le danze di questa partita con la tripla del momentaneo 3-0 per il Cuscagliari. Adesso l'errore della numero 6 Novatti. Riparte la Nico Basket, la penetrazione, le finte, poi lo scarico, ma sarebbe potuta andare tranquillamente alla conclusione. La numero 8 Lazzaro spreca così una buona penetrazione, mentre lascia il campo Landi. Saias al suo posto. Si fa affidare subito il pallone Saias. Adesso Puggioni ancora da 3, palla che tocca il ferro, poi l'ultimo tocco è di Ljubenovic. Supera la propria metà campo in palleggio Saraggiari. Questa volta va sino in fondo la numero 8 Lazzaro, però non riesce ad arrivare a canestro. Striulli, pallone in mano, 42 secondi al termine del primo quarto. 18 per il Cus, 5 per la Nico Basket, ancora la tripla che va a segno della numero 6 Novatti, Paola Novatti, che va ancora al referto. Palla dentro, Pocciobrasca scarica, la numero 11 va alla conclusione, Puccini va alla conclusione, poi c'è il contatto. Contatto con Pocciobrasca, mentre lascia il campo Ljubenovic per Caldaro. (21-5) sul tabellone, 19 secondi ancora da giocare, 10 secondi di possesso palla ancora per la Nico Basket per andare alla conclusione, che arriva in questo momento da 3 punti. 7 per la Nico Basket, 21 per il Cus, mentre c'è il fallo su Striulli. Arriva il cambio, esce una nervosa Lazzaro. Adesso la conclusione, finisce il tempo, mentre c'è stato un contatto in precedenza tra i due capitani, vale a dire
la numero 7 Erika Strulli e Diletta Nerini. Tutto regolare secondo le due direttrici di gara, ma si va al primo intervallo. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. Si rientra in campo, palla affidata alla Nico Basket femminile, già rimessa in gioco da Giari. Adesso Nerini, il palleggio, ancora Capitan Nerini, scarica per Giari. Palla schiacciata a terra, cerca lo spazio Puccini, palla canestro, ancora Nerini, ma c'è la palla recuperata. La palla recuperata dalla numero 11 Sara Saias. Va in lunetta. Sbaglia il primo tiro libero. Secondo tiro libero per Saias, che va a segno questa volta con il punto numero 22 per il CUS. Palla in mano a Strulli, si libera la stessa Saias, il palleggio pressata forte da Perini, ancora Saias. Lo scarico Caldaro non va a canestro. Si riparte ancora con Perini, il palleggio. Giari per Capitan Nerini, ancora Nerini, non sa a chi servire il pallone, le soffia per un attimo la sfera l'altro capitano, vale a dire Strulli, che adesso la disturba, va lo stesso alla conclusione. Il rimbalzo ancora di Strulli, riparte il CUS con Caldaro, la finta di Caldaro va sino in fondo. Il rimbalzo questa volta è della numero 6 Novatti, che subisce anche fallo. Fuori Puggioni, dentro Arianna Landi. Rimessa in gioco Landi, adesso Strulli, palla dentro ancora per Caldaro, sotto canestro non riesce a trovare il tempo e lo spazio per andare ad una conclusione, non dico facile, ma almeno tranquilla o pulita. Ancora Nico Basket in passo palla, palla affidata ancora a Nerini. Pociobrasca, la conclusione da due, palla che rimbalza sul ferro, poi rientra in campo. La giocata, la grande giocata della numero 7 Perini, 22 per il CUS, 9 per la Nico Basket femminile. Novatti ancora per Landi, arresta il primo piede Landi, poi serve Strulli, c'è il contatto sotto canestro. Fallo assegnato a Puccini. Fuori Nerini. Dentro la numero 19 Pappalardo.
Novatti per Landi. Saias il palleggio con una mano, lo cerca ancora Landi, palla schiacciata a terra per Caldaro. Si riparte ancora con il possesso palla per la Nico Basket femminile, il palleggio, Mastriulli recupera l'ennesimo pallone e poi va alla conclusione. C'è il fallo della numero 7 Veronica Perini, che oltre ad aver perso palla ha commesso anche fallo. Fuori la stessa Perini, dentro di nuovo Capitan Nerini, mentre esce Caldaro per far posto a Ljubenovic. Strulli va a segno col primo tiro libero. Sbaglia invece il secondo, pallone che rientra in campo, il rimbalzo è di Pappalardo. Nerini, il posto palla adesso per Giari. Ancora Nerini, Pappalardo di spalle, perde il pallone, poi però lo perde anche la numero 23 Ljubenovic. Strulli non si è accorta del tocco della compagna di squadra, ha lasciato sfilare il pallone in rimessa laterale, verrà filata ancora diretta Nerini. C'è il fallo della numero 12 Giari, che sposta Strulli con una spinta per liberarsi dell'avversaria. C'è il possesso palla in favore del Cus, mentre lascia il campo Novatti per far posto alla numero 14 Federica Madeddu. Saias per Capitan Strulli, protegge il pallone Strulli. Ancora Saias, schiaccia a terra la sfera, Madeddu. Ancora Madeddu sotto canestro, cerca di prendere posizione, mentre Strulli per Madeddu, ma c'è il fallo. C'è il fallo su Strulli. Va a segno il primo tiro libero per il capitano del Cus Cagliari, 24esimo punto per la formazione cagliaritana. A segno anche il secondo, 25-9 il parziale, a 6:54 dal riposo lungo. Nerini, lo scarico, c'è il fallo di Madeddu. Già sono due cambi pronti in casa Nico Basket. Lasciano il campo la numero 11 Puccini e la numero 13 Pociobrasca. Dentro la 15 Mariotti
è la numero 7 Perini. Ancora formazione ospite in fase offensiva, rimane in campo il pallone, recuperato subito da Ljubenovic, poi va alla conclusione la numero 5 Landi, c'è una palla strappata dalle mani proprio di Landi. Fuori Nerini, dentro la numero 7 Perini. Arianna Landi in lunetta, sbaglia il primo tiro libero. Palla in mano per il secondo tiro libero, che questa volta va a segno. 26-9. Adesso Pappalardo stava per perdere il pallone, la penetrazione, la finta. Pappalardo sino in fondo, disturbata da Puggioni, non riesce ad andare a bersaglio. Ancora Landi, c'è libera Puggioni, palla schiacciata a terra per Madeddu, l'ultimo tocco della stessa Madeddu. Arriva il time out chiesto da Federico Sciascia. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. Quasi pronte le due formazioni a rientrare sul parquet dopo il time out chiesto da coach Federico Sciascia. Ancora Puggioni, Landi, Madeddu, Ljubenovic, la numero 11 Saias, questo è il quintetto per il CUS. Invece Perini, Pappalardo, Giari, Lazzaro e la numero 15 Mariotti, il quintetto proposto da coach Luca Andreoli. Siamo quasi a metà del secondo quarto, adesso Madeddu, il palleggio, palla affidata ancora a Ljubenovic. Adesso perde palla Landi, c'è il fallo di Landi. Lunetta Pappalardo per un antisportivo fischiato ai danni di Landi, che da terra ha cercato di intervenire sul pallone o sull'avversaria, li sbaglia entrambi Pappalardo. Incredula la panchina della Nico Basket femminile con coach Luca Andreoli e i vice Leonardo Rastelli e Lorenzo Becciani. Sono proprio sconsolati, non stanno seduti tutti e quattro addirittura. Riparte ancora il CUS, Madeddu, le finte, palla affidata a Ljubenovic. Adesso Saias,
Ancora Saias in palleggio, va sino in fondo, la conclusione subisce anche il fallo, anzi no, infrazione di passi. Fuori Saias, dentro Strulli. Il palleggio di Perini, si libera Lazzaro. C'è il fallo in favore della Cus Cagliari. Ci ha rimesso in movimento Pugioni. Landi. Adesso c'è l'intervento, forse troppo energico, della numero 8 Lazzaro su Capitan Strulli. Gesto d'intesa tra le due giocatrici. C'è il cambio, è già pronta Pociobrasca. Fuori proprio Lazzaro. Va in lunetta Strulli e va a segno col primo tiro libero. 4 minuti 50 secondi al riposo lungo, 27 per il Cus Cagliari, 9 per la Nico Basket femminile, mentre sbaglia il secondo il capitano delle Cussine Erika Strulli. Adesso Pappalardo. Perini, giro palla per la Nico Basket. Adesso Pappalardo, c'è lo sfondamento. Sfondamento di Pappalardo, palla ancora in mano alla Cus. Cambio. Fuori Mariotti, dentro la numero 11 Lucia Puccini. Da parte opposta Pugioni rimette subito in movimento Landi. È lei che chiama il movimento, lo schema. C'è l'intervento col piede della numero 7 Veronica Perini. Passo palla ancora affidato alle ragazze in canotta bianca. Strulli, giro palla Pugioni, Ljubenovic ancora per Strulli lungo tutto il perimetro. Ancora Landi, c'è la tripla tentata da Landi, non c'è il fallo per il direttore di gara, c'è stato sicuramente il contatto col braccio. Adesso palla affidata a Pociobrasca, ancora Pociobrasca, solleva il pallone sotto canestro. Il movimento, la conclusione, il canestro della numero 11 Puccini, che accorcia le distanze per la Nico Basket femminile. 27 per il Cus Cagliari, 11 per la formazione ospite. Ancora Landi, Strulli aggancia il pallone, poi Madedu. Ancora Landi, infrazione di passi. Fuori Landi, dentro Saias. Saias, mentre ho ampliato un po' lo sguardo verso la panchina del Cus Cagliari, c'è stata una discussione tra Federico Sciascia e la
Numero 5 Arianna Landi, ovviamente non sappiamo l'entità della discussione. Questi sono i particolari che possono sfuggire magari all'occhio della telecamera, ma a noi che siamo qui in presa diretta non sfuggono. Adesso Sayas, palla ancora in possesso della Cus con Pugioni. Strulli riceve, deve andare alla conclusione, 2 secondi, va alla conclusione, palla che tocca il ferro, rientra in campo. Adesso Madeddu cerca di intervenire sul pallone, poi temporeggia in un secondo momento. Ancora Perini, 2 minuti e 40 secondi sul cronometro. Perini, palla appoggiata al tabellone, punto numero 13 per la Nico Basket, 27-13 il parziale. Arianna Pugioni, poi palla dentro per Ljubenovic, si gira Ana Ljubenovic, va ancora a canestro. 29 Cus, 13 per la Nico Basket femminile. Ancora Perini, giro palla, Pociobrasca la solleva verso la numero 11 Puccini. Arresto e tiro per Pappalardo, palla corta, Madeddu è la più lesta ad arrivare sul pallone. Abbassa il ritmo grazie alla tantissima esperienza acquisita in tutti questi anni per Capitan Strulli. Palla giocata sotto canestro da Ljubenovic, troppo lunga la conclusione, riparte così la Nico Basket femminile. Pallone in mano, la tripla, palla che tocca il ferro, rientra in campo. Il rimbalzo di Perini, poi Pociobrasca, il tagliafuori di Strulli, però forse troppo energico, c'è il fallo del capitano della Cus. Primo fallo per Strulli. Fuori Madeddu, dentro di nuovo Novatti. Rimessa per la Nico Basket, palla affidata a Perini. La penetrazione, palla appoggiata al tabellone, allarga le braccia anche il coach Luca Andreoli, quasi in segno di liberazione. 29 per il Cus, 15 per la Nico Basket femminile. C'è ancora un ampio margine di vantaggio per la formazione padrona di casa. Adesso Strulli, Novatti, la tripla, palla che danza sul ferro, rientra in campo. Pociobrasca la recupera. Ancora Perini, lo scarico verso Giari. Ancora Pappalardo, la penetrazione, c'è il fallo di Pugioni. Arriva però prima del tiro libero, prima di andare in lunetta, arriva il time out chiesto da coach Federico Sciascia. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti.
Già pronte le 5 ragazze in casacca bianca del CUS Cagliari, rientrano invece in questo momento le rosanero della Nico Basket femminile. Pappalardo va in lunetta. Va a segno con il primo tiro libero dopo i 2 errori precedenti. Questa volta si riscatta 2 su 2 dalla lunetta. Ancora passo palla per il CUS, 35 secondi da giocare prima di andare all'intervallo lungo. Sbaglia Saias, non la prende sicuramente benissimo Federico Sciascia. Passo palla adesso per la formazione ospite, 20 secondi per andare alla conclusione, 24 invece da giocare. Poi ci sarà un ultimo possesso palla per il CUS. Palla dentro, spalla canestro, la palla messa a terra, Pappalardo, la tripla che va a segno. 29 per il CUS, 20 per la Nico Basket femminile, che prima di andare al riposo lungo va alla conclusione con Strulli. Il CUS sulla sirena, ma il direttore di gara dice che era già suonata la sirena. Dice che era già suonata la sirena della fine del tempo. Si va al riposo lungo con il parziale di 29 per il CUS, 20 per la Nico Basket. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. Al riposo lungo la formazione di Federico Sciascia conduceva per 29-20, adesso mancano 9 minuti 26 secondi in questo terzo quarto. Diamo subito un'occhiata ai quintetti riproposti dai 2 tecnici. Penso che il coach Luca Andreoli abbia ripreso un attimino, tra virgolette, colorito, nel senso, dopo un avvio di partita non proprio bellissimo da parte delle sue giocatrici, proprio in chiusura di secondo quarto si sono rifatte sotto, andando a -9 e comunque lasciando la partita aperta. Adesso va alla conclusione Pappalardo. I primi 2 punti di questo terzo quarto sono della numero 19 in maglia rosanero. CUS Cagliari in campo con Landi, Caldaro, Pugioni, Striulli e la numero 23 Ljubenovic. Risponde invece la Nico Basket femminile con Pappalardo, con la casacca numero 19, con la numero 13 Pocciobrasca, con la numero 12 Giari, poi con la numero 7 Perini e con la numero 11 Puccini. Ancora conclusione che va a segno per Pappalardo, 4 punti in questo avvio di terzo quarto. 29 per il CUS, 24 per la formazione ospite. Adesso Landi, Pugioni, c'è il movimento di Striulli e di Caldaro, palla in mano al capitano, arresto e tiro di Striulli, però pallone troppo corto che tocca il ferro, rientra in campo. Questo palla ancora affidato a Pappalardo. Adesso la conclusione e poi il rimbalzo recuperato da Landi, la conclusione
di Puccini, il rimbalzo di Landi che fa sino in fondo, palla appoggiata alla tabellone, c'è il contatto con Pappalardo, gesto di intesa tra le due giocatrici, palla che tocca il ferro, rientra in campo, non va a segno per un possibile gioco da 3 punti per il CUS, quindi 2+1, invece si andrà in lunetta, ancora con Landi. Va a segno il primo libero. Anzi no, sbagliato il primo libero. Sbagliato anche il secondo. C'è però un altro fallo fischiato ai danni di Perini. Andrò ancora in lunetta Arianna Landi. Va a segno questa volta Landi con il punto numero 30 per il CUS, +6 per le ragazze di Federico Sciascia. Adesso la tripla, poi c'è il tocco di Landi. Chiedeva il tocco Landi, non c'è stato invece il tocco di Lucia Puccini. Palla già rimessa in gioco, Pociobrasca. Arriva Giari. Adesso ancora palla affidata a Pappalardo. Palla dentro per Puccini tutta sola. Landi. Il palleggio, palla alzata da Landi, intercettata. C'è la conclusione di Perini che non va a segno. Si riparte con Strulli. Il palleggio. Ljubenovic, ancora Strulli. Adesso Landi, la finta, lo scarico per Puggioni, la tripla tentata da Puggioni che prende anche il rimbalzo. C'è il fallo poi su Puggioni. Va in lunetta Puggioni. A segno col primo tiro libero. A segno anche col secondo. 32-26 il parziale. Adesso palla affidata ancora a Pappalardo, controllata da Caldaro, la conclusione, poi l'ultimo tocco non è di Puggioni bensì della numero 13 Pociobrasca. +6 per il CUS, 6 minuti e 15 secondi da giocare in questo terzo quarto. Puggioni dentro, Ljubenovic, lo scarico, Landi scarica ancora a piedi fissati a terra per la conclusione di Caldaro che non va a segno, palla recuperata ancora dalla formazione ospite che riparte con Perini. Adesso Puccini fuori per Pociobrasca, la conclusione tocca il ferro, poi Landi insieme a Strulli. Palleggio di Erika Strulli, si libera Caldaro, giro palla. Ancora Landi in palleggio, perde il contatto col pallone, poi Puggioni arresta i piedi, va alla conclusione. Conclusione canestro per Puggioni. Adesso fuori Puccini, dentro Lazzaro. Sono 34 i punti della CUS Cagliari, 26
quelli della Nico Basket femminile. Ancora Lazzaro, palla dentro, Pociobrasca, spalla a canestro, si gira con la piede perno, va a segno per il punto numero 28. Ancora più 6. Adesso Landi, la tripla. La tripla di Landi. Palleggio, ancora il pressing di Strulli che sporca il pallone giocato da Pociobrasca, poi sbaglia Landi la ripartenza. Palla intercettata ancora dalla formazione ospite che va alla conclusione da 3 con Perini e accorcia ancora le distanze. 37 per il CUS, 31 per la Nico Basket femminile. Caldaro, Strulli, si gira, Ljubenovic, il palleggio, ancora Landi, sposta il pallone, poi sporcato da Puggioni, pallone destinato a Caldaro. Il direttore di gara dice che c'è stato un tocco da parte di una giocatrice della Nico Basket femminile. Viene cambiata la decisione dal secondo arbitro. Adesso Strulli e Lega cerca il pallone alla diretta avversaria, ancora Strulli in pressing. Sei secondi per andare alla conclusione. C'è il fallo. Fuori Caldaro. Dentro Novatti per il CUS Cagliari. Palla affidata a Giari. Adesso palla messa fuori verso Lazzaro. La conclusione da 3 di Lazzaro. Palla che danza sul ferro. Poi è Ljubenovic che recupera il rimbalzo. Riparte ancora Landi. Novatti, il palleggio. Palla l'1-2, pick and roll con Novatti e poi c'è il fallo. Già pronta Saias. Uscirà Puggioni nel CUS. Invece doppio cambio per coach Luca Andreoli. Fuori Pociobrasca e la numero 19 Pappalardo. Ancora Novatti. Si libera Landi ma sbaglia tutto Novatti, affidando il pallone a Perini. La ripartenza, lo scarico di Perini per Giari. C'è la toccata della palla spicchi da parte di Arianna Landi. L'ultimo tocco poi è di una giocatrice della Nico Basket femminile. Posso palla ancora per il CUS, 2 minuti e 53 sul cronometro da giocare. 37 per il CUS Cagliari, 31 per la Nico Basket femminile. C'è il fallo su Ljubenovic. Fallo fischiato ad Angela Mariotti. Ljubenovic in lunetta, sbaglia il primo tiro libero. Va a segno col secondo.
+7 per il CUS Cagliari. Va la conclusione ancora Lazzaro, c'è il fallo su Lazzaro. (38-33) sul tabellone. Ancora Striulli, pallone in mano, la penetrazione, lo scarico poi per Saias, conclusione troppo lunga recuperata da Novatti che poi mantiene il posto palla, la mette fuori ancora per Ljubenovic, la tripla tentata da Ljubenovic, tocca il ferro, esce molto bene Lazzaro con il pallone tra le mani. Adesso la tripla, pallone che tocca il ferro, il rimbalzo, poi palla contesa tra la numero 11 Puccini e la numero 23 Ljubenovic. Fa il suo ingresso in campo il capitano Nerini al posto di Giari. Ancora palla schiacciata a terra, Striulli, ci libera Novatti che riceve, ancora Ljubenovic, punto numero 39 per il CUS. E arriviamo anche a 40 sulla tabellone per il CUS, 33 per la Nico Basket femminile. Adesso palla toccata da Striulli che termina in rimessa laterale, scuote il capo Lazzaro. Perini non sa chi affidare il pallone, cerca in profondità e trova Lazzaro che va alla conclusione, palla che tocca il ferro, Ljubenovic la strappa dalle mani delle possibili avversarie. Adesso Saias, ancora Ljubenovic, il palleggio di Novatti che poi perde il pallone, recuperato ancora dalla formazione ospite con Capitan Nerini, palla schiacciata a terra, Perini, ancora la conclusione della numero 11 Puccini, palla che tocca il ferro, rientra in campo Striulli, salta alla diretta avversaria, poi Landi sotto canestro, appoggia al tabellone, ancora Landi per due volte, terzo pallone recuperato da Landi. Adesso Striulli, Novatti dalla distanza, palla che non arriva neanche a toccare il ferro. C'è il cambio. Dentro di nuovo Pocio Brasca, fuori la numero 15 Mariotti. Si riparte 40-33 il parziale, infrazione di passi.
Strulli, 2 secondi, dovrebbe andare alla conclusione, lo fa in questo momento, palla appoggiata al tabellone, ma termina qui il terzo quarto, più 7 per il Cus Cagliari contro la Nico Basket femminile, 40 per le Cusine, 33 per la formazione ospite. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. Tutto pronto per questo quarto tra Cus Cagliari e Nico Basket femminile. Pociobrasca, giro palla, adesso Nerini, palla sotto canestro, c'è la conclusione subito di Pociobrasca, 40-35 il risultato in questo momento. Caldaro affida il pallone a Saias, ancora Saias pressata da 2 avversari, Saias ancora con il pallone in mano, poi Caldaro da 2 punti va a segno, 42-35. Perini, la conclusione, pallone corto, recuperato ancora da Caldaro. Saias riceve da Strulli, ancora Landi che poi sbaglia però il possesso palla. Chiede scusa la panchina a Landi, la sprona subito Federico Sciascia. Questo palla ancora per la Nico Basket, 8:40 da giocare, più 7 ancora per il Cus. Va alla conclusione Nerini, la palla è recuperata da Pociobrasca sotto canestro. Rimane stata colpita Saias. Forse ha perso una lente. Comunque fuori Saias, seguita subito dal medico del Cus Cagliari. Adesso ancora palla sotto canestro. La conclusione di Perini che va ancora a segno. 42 per il Cus, 37 per la Nico Basket femminile che è rientrata prepotentemente in partita. Strulli, ancora Strulli alla conclusione, c'è il canestro che andrà anche in lunetta.
va a segno con il tiro libero aggiuntivo. 45-37. Nerini, scusate. Adesso palla giocata per Pocciobrasca. Ancora Nerini. Giro palla Pocciobrasca, la conclusione che va a bersaglio per il punto numero 39. Caldaro, pallone in mano, lo scarica verso Novatti, ancora Strulli. Novatti riceve ancora da Strulli, la tripla di Novatti, palla che tocca il ferro, poi arriva Puggioni dalle retrovie, cerca lei di recuperare il pallone ma esce con la palla in mano la Nico Basket femminile. Fa sportellate Nerini, va giù Landi che riesce dal caos con il pallone tra le mani, subisce anche fallo, subito alza la mano Diletta Nerini per attribuirsi la proprietà del fallo commesso. Adesso fuori Nerini e Puccini, dentro Pappalardo, la numero 12 Giari. Pallone rimesso in gioco, Strulli per Puggioni, ancora Novatti dentro per Caldaro, palla appoggiata alla tabellone. 47 Cuscaglieri, 39 per la Nico Basket. Ancora il palleggio di Lazzaro, si ferma Lazzaro, palla intercettata ancora da Novatti, disturba Pappalardo, scadono i secondi. Arriva anche il time out. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. 6 minuti e 2 secondi rimangono sul cronometro qui alla conclusione di questa sfida. Sesta giornata di campionato. Riparte il Cus con Landi. Strulli per Puggioni, ancora Puggioni per Strulli, elude l'intervento di Lazzaro, poi c'è il fallo di Pappalardo. Fuori Pappalardo, dentro Puccini. Strulli per Landi, ancora Puggioni, il palleggio, palla dentro per Novatti,
Landi, arresto e tiro, palla che tocca il ferro, poi si appoggia al tabellone e va a canestro, più 10 per il Cus. Adesso la tripla dalla parte opposta, la conclusione tentata dalla numero 12 Giari, palla recuperata da Perini, però già giocata dalla Cus Cagliari. Ancora Striulli, 5 minuti esatti al termine. Palleggio di Landi, ancora Striulli, la sterzata di Striulli, poi la conclusione della numero 6 Novati non va a segno. Adesso palla di ritorno ancora per Pociobrasca, palla fuori Lazzaro, la penetrazione, poi lo scarico ancora. Pociobrasca colpita al volto. Tutto a posto per Pociobrasca. Ancora Caldaro. Novati con una mano alza la parabola che va a segno. 51 per il Cus, 39 per la Nico Basket femminile. Adesso c'è il fallo di Pugioni ai danni della numero 12 Giari. Time out. Tiro libero sprecato dalla numero 12 Saraggiari. Sbagliato anche il secondo, il rimbalzo di Caldaro. C'è il pressing di Pociobrasca. Caldaro difende il pallone. Possesso palla per la Nico Basket. Ancora 4 minuti al termine, palla giocata verso Lazzaro, c'è l'infrazione di passi. Possesso palla per la formazione padrona di casa del Cus Cagliari. Pugioni, Landi, il palleggio, esce dai blocchi Caldaro, palla affidata a capitana Striulli. Ancora Pugioni. Adesso Pugioni, arresto e tiro. Pugioni va a segno da 2. 53 per il Cus, 39 per la Nico Basket femminile. La giocata di Pociobrasca, poi palla giocata da Novati verso Pugioni. Arriva ancora Striulli, palla in mano, il palleggio della numero 7 in maglia bianca. La conclusione ancora di Pugioni. Adesso dall'altra parte la numero 7 Perini.
Giari, il palleggio, lo scarico ancora per Perini, 6 secondi di tempo per andare alla conclusione, poi c'è il fallo di Pugioni. Fuori Novatti, dentro Ljubenovic. In lunetta Perini va a segno col primo tiro libero. Ancora più 13 per il Cus, 2:33 alla termine della gara. 53 Cus Cagliari, 41 Nico Basket femminile. Ljubenovic scarica ancora su Caldaro, si libera Pugioni, ancora Ljubenovic, schiaccia a terra per Caldaro, ma scadono anche i 24 secondi per andare alla conclusione. 2:08 da giocare. Penetrazione di Perini che però non va a segno. Ancora Pugioni, lo scarico per Strulli, palleggio di Landi, ancora Landi che scarica per Pugioni, la finta, la conclusione ancora di Pugioni che va a segno. Più 14 per il Cus. Conclusione dalla distanza, attenta alla tripla, la numero 8 Lazzaro. Adesso Landi gioca per Strulli. Pugioni, palla affidata ancora a Strulli. 1:10 da giocare. Adesso 65 secondi da giocare ancora in questa sfida. Adesso la tripla tentata da Landi, c'è stato qualche contatto sotto canestro. Fuori Pociobrasca. Chiede spiegazioni il coach Luca Andreoli, sia ad un arbitro che all'altro. (55 secondi da giocare ancora). Strulli, il palleggio, lo scarico per Landi, la tripla tentata da Landi che tocca il ferro, rientra in campo, la recupera la numero 20 Sara De Luca. La conclusione di De Luca troppo lunga. Ancora Landi. (20 secondi Strulli, ne ha però 10 per andare alla conclusione, va sino in fondo Strulli, l'appoggia alla tabellone. 55 per il Cus, 41 per la Nico Basket femminile. Partita ormai chiusa, rimangono 5 secondi, non riesce ad andare neanche alla conclusione, si chiude così con il risultato di 57-41 in favore del Cus Cagliari contro la Nico Basket femminile. Directa Sport, le tue partite in diretta streaming.
Directa Sport è la nuova web TV sarda dedicata agli eventi sportivi regionali. Calcio, basket, volley, atletica leggera e danza sportiva. Con Directa Sport decidi tu quando e dove vedere vincere la tua squadra del cuore. Se anche tu vuoi trasmettere il tuo evento su www.directasport.it, chiama il 347 45 41 255 o invia una mail a directasport@gmail.com. Con Directa Sport sei sempre al fianco dei tuoi campioni.